La Regione Friuli Venezia Giulia rilancia il progetto Cantieri Lavoro 2025, destinando 5 milioni di euro a interventi di pubblica utilità nei comuni, con l'obiettivo di offrire opportunità di lavoro a chi non beneficia di ammortizzatori sociali. Un'iniziativa che unisce l'esigenza di supportare le fasce più fragili della popolazione con quella di migliorare il territorio. L'assessore al lavoro Alessia Rosolenna ha illustrato le novità del bando, che permetterà ai comuni di attivare contratti a tempo determinato per attività come la manutenzione del verde pubblico, interventi forestali e operazioni di riqualificazione ambientale. Oltre al sostegno economico, i lavoratori potranno accedere a corsi di formazione specifici, con un'attenzione particolare alla sicurezza sul lavoro. La misura, già applicata nel 2024 a beneficio di 236 persone, si rivolge ai comuni di ogni dimensione, con assegnazioni proporzionali alla popolazione residente. In questo contesto abbiamo sentito l'assessore Alessia Rosolen, che ha evidenziato l'importanza del progetto per rafforzare il tessuto sociale e fornire una risposta concreta alle difficoltà occupazionali. Un dato essenziale per il tipo di attività che i cantieri di lavoro presuppongono sono destinati a persone non occupate e non occupate anche da lungo periodo, servono a garantire tutta una serie di servizi messi a disposizione della comunità per un periodo fino a 8 mesi. La Regione copre il 100% dell'indennità giornaliera e copre tutti i percorsi formativi legati alla sicurezza sul luogo di lavoro.